Non aspettate. Traduzione di Magda Cermelli. Dal gruppo. Saluti da casa. La situazione sul pianeta Terra sta diventando molto interessante. State trasformando il pianeta, le vostre vite e la dimensione vibratoria in cui vivete. Lo state facendo così rapidamente che nemmeno noi eravamo preparati a questo tipo di movimento. È molto entusiasmante per noi osservare la vostra rapida evoluzione, tuttavia molte volte questo porterà difficoltà a livello individuale. Raggiungerete un livello e poi vi sembrerà di bloccarvi, come se proprio non poteste andare oltre. Potete ricreare la stessa energia che vi ha portato là, ma è come se colpiste un muro e vi sembra di non andare avanti. L'illusione del sentiero. Non ci piace usare le parole regole o leggi perché nel momento in cui cerchiamo di mostrarvi una legge universale, voi troverete un modo per infrangerla. Pensiamo che siate così fantasiosi. Non c'è assolutamente nulla che non possa essere cambiato su questo pianeta, tuttavia la certezza di leggi o regole o linee guida, che potete seguire su base regolare vi fa sentire a vostro agio. Permetteteci di condividere con voi un'illusione, che potete iniziare ad applicare nel vostro mondo. L'illusione è che voi vi stiate spostando lungo un sentiero e poiché avete sempre creduto che il sentiero fosse diritto, tutti i vostri sensori sono impostati e puntati in un'unica direzione. Il problema sorge quando iniziate a muovervi in una direzione e perdete di vista il punto d'osservazione, che vi ha portato a scegliere quel sentiero. Con la visione limitata è facile non vedere una svolta di 90 gradi. Spesso i problemi nascono perché il vostro sentiero fa una svolta di 90 gradi ma tutti i vostri sistemi sono così intenti a muoversi in avanti che mancate completamente la svolta. È molto comune. Non è né un peccato né un problema, significa semplicemente che improvvisamente non sentite più il sentiero sotto i piedi. Non avete la stessa certezza della direzione o il senso di dove vi inserite nell'universo. Questo sta diventando molto comune tra gli operatori di luce, quelli di voi che hanno consapevolmente fatto una scelta di diffondere la luce sul pianeta Terra ed hanno contribuito a fare questo passo verso il successivo livello dimensionale. È un problema così bello e noi stiamo guardando ad occhi spalancati. Vi diciamo, carissimi, che non è un problema serio o qualcosa di cui preoccuparvi. La più grande difficoltà con tutto questo è che voi siete creatori con ogni pensiero che avete nel cuore. Quando avete un pensiero in testa, lo tenete nel vostro cuore e ci state dietro con tutta la vostra energia, esso diventa la vostra creazione. Adesso vi porterà ad un diverso livello vibratorio, provocando una reazione diversa rispetto a prima. Non aspettate. Avete raggiunto livelli vibratori diversi mai sperimentati prima e, vi diciamo, che ci state in realtà entrando adesso. Non era previsto che accadesse fino al 2012. Tuttavia, avete spostato ogni cosa in avanti così rapidamente che speriamo che il 2012 non sarà una delusione per voi a causa delle aspettative che avete. Tutto ciò che aspettavate, tranne che per le parti finali del cosmo, che si allinea, vengono sperimentate proprio adesso. Non aspettate. Questo è il nostro messaggio per voi. Se vi sentite a disagio dove vi trovate, cambiate direzione. Non aspettate. Se siete preoccupati che quella sia la direzione giusta, che quella non sia la connessione, non c'è una direzione giusta o sbagliata. C'è un moto di spostamento in avanti o una mancanza di movimento. Una volta che vi muovete in avanti, potete cambiare direzione o andare in direzione della vostra passione senza alcun problema. Ma restare lì in attesa di andare avanti finché non vedete la giusta dimensione o direzione è ciò che causa molte di queste difficoltà. Finora aspettare che tutte le carte fossero sul tavolo, per così dire, e poi raggiungere il miglior accordo o scegliere la direzione preferita ha funzionato benissimo per gran parte di voi. Ma adesso nelle vibrazioni più elevate queste regole stanno iniziando a cambiare. Carissimi, comunque non ci piace quella parola regole. Così, questo è il modo in cui avete partecipato al gioco.
Adesso quello che sta succedendo è che non c'è più bisogno di radicare la luce nel momento in cui entra. Non siete nemmeno abituati a questo, ma è quello che vi portiamo quest'anno. Questa è una parte sulla quale desideriamo lavorare con voi da molti livelli differenti. Prima abbiamo chiamato questo radicare la luce. C'è una tecnica, che abbiamo dato al custode, che egli inizierà a mostrarvi. Ma ricordate che non si tratta della tecnica. Si tratta invece dell'idea generale di quello che sta succedendo. Così permetteteci di spiegarvelo, perché è una parte, che ognuno di voi può abbracciare oggi ed iniziare ad usare nella propria vita. Disconnettersi dalla mente subconscia universale. Voi andate in giro ogni giorno sperimentando la luce. Vi diciamo questo perché non è possibile essere consapevoli senza avere idee. Solo per amore di discussione, metteremo le vostre idee appena sopra la vostra testa. Esse non spettano lì perché sono ovunque. Ma diciamo semplicemente che c'è una mente subconscia universale di cui ognuno di voi è parte. Molte volte vi perdete e vi staccate da quella mente subconscia. Perché vi staccate dal subconscio dalla parte universale, che connette tutti voi? Perché molti di voi non si sentono a proprio agio ad avere strane idee in testa. Prima di tutto, dovete capire che siete come una stazione radio. Raccogliete i pensieri degli altri tutto il tempo. Non si tratta di cercare di impedire ai pensieri negativi di entrare nella vostra mente, perché questa di per sé è una trappola. Voi cercate di impedire ai pensieri negativi di entrare nella vostra mente e nutrite solo pensieri positivi. Tuttavia, così facendo, creerete un tale vuoto che sperimenterete tutta la negatività in una sola volta per mantenere l'equilibrio necessario per fingere di vivere in un mondo di dualità. State passando dal mondo bianco e nero in un mondo di trialità dove avete una nuova connessione. Avete sempre visto il nero ad un'estremità ed il bianco all'altra. Adesso c'è un terzo punto che chiamiamo sé superiore, che vi offre una nuova visione della linea. Potete iniziare a vedere che dopo tutto non è bianca e nera, perché quelle sono le estremità, che tendono a sporgere di più. Così il nuovo punto è effettivamente dove tutte le differenze si fondono, la verità è in realtà nel mezzo e non necessariamente alle estremità dove avete sempre creduto che fosse. Radicamento della luce. Ora ecco la situazione. Anche in un campo di trialità sperimentate le connessioni e sentite le emozioni ed i pensieri degli altri, ma potete portarli ad un livello dove vanno proprio al di sopra della vostra testa e non si attaccano a voi. Non sono i pensieri negativi, che vi svuotano, ma è il loro attaccamento a voi a farlo. Vi protendete ed afferrate quei pensieri, che vi arricchiscono e poi li radicate. Questo è molto comune perché lo avete fatto fin dall'inizio della vostra esistenza sul pianeta Terra. Ma avete aspettato, perché questo è ciò che succede. Voi provate un'idea. La portate dentro e se funziona, pensate di fare qualcosa con questa. Vi arricchisce, vi aiuta ad alzare la vostra vibrazione, e dopo un po' magari pensate di condividerla con qualcun altro. Dopo alcuni mesi succederà e dopo un paio d'anni potete effettivamente scrivere un libro su quello con cui state lavorando. Potete persino iniziare ad insegnare agli altri un segreto della vita. Adesso tutto inizia a spostarsi per via della vostra connessione con il pianeta, che è soprattutto qua. Sì, stiamo arrivando a questo. Questa è la parte, che connette tutti molto velocemente. Quello che sta succedendo adesso è che c'è un bisogno immediato di radicare questi frammenti di luce quando li sperimentate. Gran parte delle persone avrà una nuova idea, poi lotterà e combatterà con essa per farla propria. Infine, se può giustificarla, ne prenderà nota e la radicherà. Vi chiediamo di iniziare a radicare le cose in fretta. Smettetela di aspettare e fatelo adesso. Trovate un modo per scrivere qualcosa. Oh, non so scrivere. Non posso dire nulla, che non sia stato detto in precedenza, pensate. Sì, abbiamo già sentito tutto questo. Vi diciamo, carissimi, che avete un messaggio da casa,
che nessun altro può portare. È la ragione per cui siete qui. Che tale messaggio diventi un dipinto, un libro, un brano musicale o anche un sorriso o parole gentili rivolte a qualcun altro, ognuno di questi può essere il vostro interruttore, ma iniziamo a chiedervi di radicare l'energia adesso. Trovate un modo, che si tratti di qualcosa che sentite, un pensiero, un'idea, il suono di una musica, qualunque cosa sia. Come potete ancorare questo nella vostra vita in qualche modo? Il più delle volte vi chiediamo soltanto di prenderne nota ed esprimerlo in qualche modo con parole vostre. Prenderne nota radica l'energia? Sì, perché viene presa dall'etere e portata giù per voi per esprimere quella parte da casa. Quella è la parte che ognuno di voi ha esitato a fare, perché avete voluto perfezionare voi stessi prima. No, dal momento che la luce sta entrando così in fretta, adesso si tratta di radicare ogni parte nel modo migliore e più rapido possibile, lasciandola fluire attraverso di voi. A volte, quando il custode parla con qualcuno in ciò che lui chiama canale, mentre si prepara a dire qualcosa noi ci infileremo una piccola idea. Di tanto in tanto egli si ferma a pensare a quello che stiamo condividendo, potrebbe persino balbettare, perdere il filo o fermarsi. Questo perché prende quell'idea e pensa troppo. Si tratta di essere in grado di parlare di quell'idea molto chiaramente e se è preoccupato al riguardo, può semplicemente dire non so quello che sto ricevendo in questo momento, ma sono tenuto a dirvi questo. Prendetelo per quello che vale. Questo significa radicare l'energia. Questo significa portare qualcosa fuori dall'etere, portarlo sulla terra ed ancorarlo in qualche modo nella vostra vita. Fate questo ogni volta con tutto ciò che vi appassiona. Vi diciamo di non aspettare il quadro generale. Non aspettate di diventare un autore, o fino a quando il vostro libro entrerà nell'elenco dei best seller di New York. Ancorate l'energia ad intervalli più piccoli e più regolari. Quando trovate qualcosa che vi entusiasma, portatelo a casa. Ancoratelo in qualche modo per farne una realtà tridimensionale, e tutte le 5 dimensioni iniziano ad agire di conseguenza molto rapidamente. Si tratta di trovare utilizzi pratici per tutto ciò che state sperimentando ed ancorare l'energia. Poiché ancorerete molti punti di luce, avrete molte più opzioni riguardo a quali scegliere per costruire e scegliere per andare avanti. E stavo